giocano liberamente. Ricchi e poveri, col giocattolo costoso o con quello che si sono fabbricato da sé, ci sembrano tutti uguali. Lo stesso impegno, lo stesso interesse e la stessa gioia in una salutare pienezza di vita. Vediamoli invece a scuola, al primo contatto con un lavoro regolare, sistematico, quello appunto che dovrà indirizzarli alla vita. Nei più l'apprendere desta un interesse spontaneo, facile e sereno. Ma questi altri, il distratto, il tardo, l'apatico, lo svogliato, è chiaro che per loro la lezione non porterà alcun profitto e saranno guai. È arrivata la pagella, il profitto di un bimestre espresso in giudizi e voti. E con la pagella in tante case, i piccoli drammi familiari intorno ad un piccolo accusato che non è quasi mai colpevole. I genitori sgridano, minacciano, puniscono. Con quali risultati? È indicativo che l'atteggiamento dei bambini non differisca da quello che abbiamo visto in loro durante le penose ore di lezione. Per questi bambini occorre un metodo di insegnamento diverso dal normale, come appunto si pratica in speciali classi differenziali istituite in alcuni centri. Ora, una prova dopo l'altra, sostengono una specie di esame di ammissione, diciamo così, ma che vale piuttosto per gli esaminatori, per accertare le capacità e i limiti di ogni soggetto. È impegnato in una serie di addizioni, serviranno a stabilire la sua resistenza all'applicazione. E alla nostra bambina acchiappanuvole hanno chiesto di stare attenta ad una certa lettera ogni volta che la trova. Alla fine, per ciascun soggetto, si può compilare una vera e propria diagnosi in una cartella fisico-pedagogica, di cui si terrà conto per avviarlo all'una o all'altra fra le classi differenziali. Ecco, l'insegnante sta distribuendo il materiale per gli esercizi preparatori alla lettura. La curiosità è subito risvegliata e si propaga di banco in banco. Il concetto è di interessare i bambini e di farli applicare ad un lavoro che insieme abbia l'apparenza di un gioco. Lavoro-gioco, due parole da far procedere sempre unite, con una accorta progressione di difficoltà. Pa-ne. L'oggetto reale e il segno grafico della prima sillaba. Sapone. Sa. La memoria del bambino associa l'oggetto, il suono e il segno. Un gioco di incastri serve a far capire il valore dei numeri rispetto agli oggetti. E questa non è che una variazione della vecchia tombola, gioia di serate patriarcali, ad uso didattico. Le cose, tante immagini colorate, da riconoscere al nome, proclamate dalla compagna che tira a sorte. Tombola, una vittoria che va oltre il gioco. Questa specie di cancellata, unità e decine, primi passi nel calcolo. Dalla prima classe differenziale alle successive, accompagnando lo sviluppo dell'intelligenza, stimolata progressivamente ad apprendere. E sempre il senso e la gioia di una piccola vittoria conseguita con le proprie forze per il proprio interesse. Ecco, in geografia ricomponendo lo stivale incastro per incastro o piantando la bandierina sopra un capoluogo. Finito. E pare che vada bene. Giusto che l'incoraggiamento sia dolce. La materia fra i ragazzi non è ostica soltanto a lui, ma ce l'ha fatta. Il primo componimento, descrivere una figura. Dall'aria deve esserne contenta. La scena è cambiata. Si dimostra ancora una volta che i genitori sono più contenti di non dover sgridare che i figlioli di non essere sgridati, perché più saggi pensano al loro avvenire. Pensieri ben gravi quando un ragazzo presenti vere e proprie anomalie del carattere e del comportamento. A quest'ora si torna e senza neppure darsi la pena di trovare una scusa, un piccolo ribelle.
strano, si apparta dai giochi. Si dice, quando i ragazzi tengono la testa bassa, meditano qualcosa di poco buono. Un istinto di crudeltà e di ipocrisia. Nei centri medico-psicopedagogici che fanno capo all'Ente Nazionale per la Protezione del Fanciullo, assistenti sociali compiono il lavoro di segnalazione e di indagine, una rete protettiva su tutta la città. I familiari naturalmente sono informatori e collaboratori preziosi. Giocano, tranquilli. L'assistente li scruta in attesa che si proceda ad una indagine assai più profonda di quella per l'avviamento alle classi differenziali che si fa anche in questi centri. Una commissione di esperti, psicologi e psicopatologi esamina i soggetti mediante speciali reattivi o test che possono avere anche l'apparenza di un gioco e dinanzi ai quali il ragazzo, senza saperlo, si confessa. Un sistema di accertamenti indiretto che varrà ad individuare eventuali alterazioni psichiche. Il modo di disporre i pezzi nel villaggio test sarà indicativo. Lui è lusingato di poter imbrattare liberamente la parete e non fa che un autoritratto, interiore ben inteso. Ora, soggetto per soggetto, gli esperti, in base alle prove e alle osservazioni raccolte, sono in grado di tirare le conclusioni formulandole in una cartella clinica. Anche questo un ritratto fisiologico e morale di un fanciullo al quale bisognerà provvedere. In taluni casi più gravi, il centro può proporre ai genitori l'internamento dei loro figlioli in speciali istituti. Basta affacciarsi ad uno di essi in giardino per comprendere la vita che vi si conduce. In sostanza, si tratta di aiutare questi ragazzi a correggere la loro natura per ritrovare un se stesso migliore. Un bel giorno ci siamo arrivati. Tutta la classe, nel salutare l'insegnante e la scuola elementare, pensa lietamente alle vacanze. Ma la vita, purtroppo, non è mai una vacanza e proprio da questa età è bene prepararsi a rispondere alle sue esigenze. Volti di fanciulli sereni come la speranza. Ma quale potrà essere per ciascuno di loro l'avvenire migliore? Quale via scegliere per l'uno o per l'altro? Domande ansiose di genitori a cui può rispondere il centro psicotecnico per l'orientamento professionale. Prima di tutto con l'esame della Costituzione. Ogni lavoro dovrà essere commisurato alle forze fisiche, il corpo, l'intelligenza, il carattere. Ciascuno di noi è assortito da natura questi tre componenti che formano tutti insieme il nostro io. La scienza moderna riesce ad analizzare e a misurare caso per caso i vari tipi di intelligenza e di carattere, mediante speciali reattivi, adattati alla mentalità del ragazzo italiano, che stabiliscono via via le capacità e le possibilità di ciascuno rispetto alla volontà, all'affettività, all'intuito, all'attenzione, all'emotività, alla prontezza di reazione, al senso dell'ordine, al senso estetico e a quello creativo. Questa fanciulla, bendata con occhiali impenetrabili, non dà prova, ben inteso, della sua capacità in un dato mestiere. Se ne accerta piuttosto un'attitudine generale. Strumenti, confessiamolo, un po' misteriosi anche per noi. Pensiamo che ciascuno di essi vale a ridurre in termini precisi, indici e tempi le caratteristiche di un individuo, della sua intelligenza e del suo carattere, elementi di ordine morale. Ecco, questa bambina è stata letta. I genitori, dalla scheda compilata dal centro, potranno trarre consigli utili per un indirizzo preciso, vederla già nella vita. Volti di fanciulli sereni come la speranza. Bello per l'avvenire potervi scorgere anche una certezza.